Ti stanca Nubi? Vai avanti e indietro, ti stanchi il doppio. E finalmente, eccoci arrivato. Anche Nubi è contento che fa le capriole. Bravo, dai, sporcati tutto. E come dicevo, l'ultimo pezzo è il più brutto. Veramente. Ora poi bisogna salire ancora quel pezzetto là per arrivare alla croce, perché non c'è escursione in qualsiasi montagna se non si arriva alla tipica croce che contraddistingue un po' la vetta. Merita, sì, si fa fatica, ma come dico sempre, merita. E là nell'angolo c'è il Brugneto, poi cercheremo di riprenderlo un pochettino più da vicino. Ora cerchiamo di arrivare dalla croce ed eccolo lì il Brugneto, di qua si vede bene. L'ultimo strappetto e siamo dalla croce. Ecco, guardiamo qua, siamo quasi a 1600 e qua ci sono delle indicazioni dove sono stato l'altra volta. San Fermo, dove c'è la capannetta in Val Vobbia, e Cappano di Tonno nella Val Brevenna. Bello, bello. Allora ragazzi, qui davanti abbiamo la Valle Padana, deve essere sempre l'Alessandrino. In questi punti alla sinistra del lago abbiamo la Val d'Aveto e poi ancora più a sinistra la Val Trebbia. Perciò da questa parte siamo in Liguria. E poi si va, come ho detto prima, alla Val Padana e Piemonte. Quella dovrebbe essere una chiesetta e poi proseguendo ci dovrebbe essere il rifugio, poi andiamo a vedere. E questa è la lapide dei martiri della libertà. Allora siamo scesi dalla vetta e ora stiamo andando verso il rifugio. Qui c'è una bella chiesetta, però non so dirvi il suo nome. Ora andiamo di là e arriviamo al rifugio. Allora, guardiamo un po' dove siamo. Questa costruzione potrebbe essere stato il vecchio rifugio. Dovremmo quasi essere al rifugio. Qua c'è un cartellino che dice rifugio Parco Antola da questa parte. Ecco, là si intravede tra gli alberi una costruzione. Eccoci qua. Qua c'è la freccia che ti indica di andare giù, e allora è quella casa che abbiamo visto poco fa. Ed eccoci al rifugio. Qui ci sono tutte le vie da seguire. Qui c'è tutta la cartina. Allora,
Siamo sulla strada del ritorno, abbiamo già fatto un bel pezzo senza fare il video perché non era il caso. La strada era sempre la stessa. Diciamo che in linea di massima c'ho ancora un'ora e un quarto per arrivare alla macchina e calcolando che mi fermo ogni tanto a riprendere fiato facciamo un'ora e mezza. Ora ci alziamo e ricominciamo a camminare perché altrimenti non arriviamo più. Ciao ragazzi, a dopo. Anubi, sei stanco? Piccino, non addormentarti, Dai che andiamo adesso, su. Bene, siamo arrivati alla fine di questa giornata anche questa volta. Una fantastica gita in un bellissimo posto. Siamo un po' affaticati perché purtroppo fa un po' caldo per fare queste cose, non si dovrebbero proprio fare in questa stagione, però va bene così. Abbiamo visto dei bei panorami. Io vi saluto, vi ringrazio se guarderete il video, vi ringrazio se metterete un like sempre che il video logicamente vi sia piaciuto, se poi lo condividete sui vostri social il grazie è doppio perché in questo modo il canale prende un po' di visibilità. E se ci sono dei commenti da fare, positivi o negativi, specialmente negativi, perché un commento negativo, se è costruttivo, aiuta a migliorarci, è ben accettato. Un saluto a tutti e alla prossima. Ciao!